Facciamo ora alcune osservazioni su quel che si intende per condizione necessaria e sufficiente. Questa serie di parole, condizione necessaria e sufficiente, la troveremo spesso nei teoremi che affronteremo in geometria, va bene? L'abbiamo già trovata in alcune occasioni anche nello studio dei precedenti argomenti. Se vi ricordate, già in un'occasione, già dal punto di vista del modulo riguardante i numeri NZQ, abbiamo osservato che condizione necessaria e sufficiente affinché il prodotto tra due o più fattori sia nullo è che o un fattore sia nullo o appunto tutti i fattori siano nulli. Questa appunto è la cosiddetta legge di annullamento del prodotto. Quando un prodotto tra fattori, quindi uno di questi fattori è nullo, va bene, uno o più fattori è nullo, tutto il prodotto si annulla. Viceversa, per avere un prodotto nullo occorre che uno o più fattori siano nulli. Avevamo quindi parlato di condizione necessaria e sufficiente, non conoscendo ancora il significato di queste parole, di queste sequenze di parole. Lo andiamo appunto adesso ad approfondire. Va bene? E lo approfondiamo partendo già con un esempio. L'esempio che avete già visto: proposizione A, Mario italiano, proposizione B, Mario europeo. Costruiamo la proposizione composta A implica B. Se Mario è italiano, allora è europeo. A è chiamato antecedente, B è conseguente. Cosa possiamo dire di questo? Che l'antecedente A, Mario italiano, è condizione sufficiente affinché si verifichi il conseguente B. Cioè è sufficiente che Mario sia italiano per essere europeo. Va bene? Se vogliamo garantire che Mario sia europeo è sufficiente, basta garantire che sia italiano. D'accordo? Andiamo invece a vedere cosa significa il conseguente B per l'antecedente A. Il conseguente B invece è condizione necessaria per l'antecedente A. Guardate come dire, affrontiamo il ragionamento. Per essere italiano è necessario prima di tutto che Mario sia europeo. Va bene? Noi vogliamo garantire che sia italiano, bene, prima di tutto deve essere europeo, perché se non è europeo Mario non può essere italiano. Va bene? Poi successivamente si andrà ad approfondire il tutto e vedremo che Mario è anche italiano, ma è necessario per essere italiano essere prima di tutto europeo. D'accordo? Quindi vedete come si affrontano due tipologie di analisi diverse tra loro. Abbiamo già visto come il conseguente abbia un peso diverso rispetto all'antecedente nello studio della tabella di verità A implica B, l'abbiamo già visto. Vediamo in questo caso che l'essere conseguente e l'essere antecedente hanno due ruoli leggermente diversi, va bene? Ripetiamo, l'antecedente A è condizione sufficiente affinché si verifichi il conseguente B, mentre il conseguente B è condizione necessaria per l'antecedente A. Questa cosa abbiamo visto è supportata appunto da un esempio abbastanza calzante come quello appunto della proposizione A, Mario italiano, proposizione B, scusate, Mario europeo. Andiamo a dare una cancellata per affrontare un altro paio di esempi, sempre sulla condizione necessaria e sufficiente. Va bene? Facciamo appunto questa serie di esempi proprio perché così ci rendiamo conto di quale significato porti con sé il termine condizione sufficiente e il termine condizione necessaria.
Eccoci qua. Facciamo appunto l'esempio seguente. Costruiamo la proposizione che dice: se x è maggiore di 6, allora x è maggiore di 2. D'accordo? Quindi andiamo a scriverla in questo modo, con l'implicazione, col simbolo dell'implicazione. Non abbiamo scritto niente di nuovo, conoscevamo già questo simbolo. Questa la chiamiamo proposizione A, antecedente, questa la chiamiamo proposizione B, conseguente. Cosa possiamo dire di questa proposizione composta? Possiamo dire che la condizione x maggiore di 6 è condizione sufficiente perché sia x maggiore di 2, ma non è condizione necessaria, è una condizione sufficiente. L'antecedente, come abbiamo visto prima. Perché un numero, infatti, sia maggiore di 2, non è necessario che sia maggiore di 6. D'accordo? Quindi la condizione x maggiore di 6 è una condizione sufficiente affinché sia x maggiore di 2. Invece la condizione x maggiore di 2 è necessaria affinché sia x maggiore di 6, ma non sufficiente. D'accordo? Infatti, se potete un attimo osservare, non basta che sia x maggiore di 2 per poter dire, per poter concludere che è x maggiore di 6. Va bene? Quindi avete capito anche qua qual è il significato di entrambe le cose. Vogliamo garantire che sia x maggiore di 2? È sufficiente che sia x maggiore di 6. Un numero che è maggiore di 6 lo è anche maggiore di 2. È sufficiente questo. Va bene? D'accordo? Invece, se andiamo a vedere cosa significa B per A, x maggiore di 2 è una condizione necessaria per essere maggiore di 6, però non è sufficiente, non basta per essere maggiore di 6, ci vuole un qualcosa in più. D'accordo? Quindi quando trattate che cosa? L'implicazione, l'antecedente A è condizione sufficiente, il conseguente B è condizione necessaria. Va bene? L'antecedente A è condizione necessaria, sufficiente, scusate, per il conseguente B, il conseguente B è condizione necessaria per l'antecedente A. Va bene? Facciamo un altro esempio, lo scriviamo qui. Se m è divisibile per 9, allora m è divisibile per 3. Lo riprenderemo anche dopo questo esempio, d'accordo? Questa è la proposizione A che implica la proposizione B. Antecedente, condizione sufficiente per B. È sufficiente che un numero sia divisibile per 9 per essere anche divisibile per 3, giusto? Conseguente B. È necessario intanto che un numero sia divisibile per 3 per essere divisibile per 9. È necessario, ma non sufficiente. Ci vuole qualcos'altro, va bene? Affinché il numero sia anche divisibile per 9. Ok? Questa è appunto chiamata condizione necessaria per l'antecedente A, invece l'antecedente A è chiamata condizione sufficiente per il conseguente B. D'accordo? Adesso passiamo al caso della doppia implicazione. Quando A e B sono due proposizioni collegate dalla doppia implicazione,
otteniamo che ciascuna di esse è condizione necessaria e sufficiente per l'altra. A è condizione necessaria e sufficiente per B, B è condizione necessaria e sufficiente per A. D'accordo? Facciamo un esempio, quindi possiamo scrivere qua. A è condizione necessaria e sufficiente per B, per il conseguente B. B è condizione necessaria e sufficiente per A. D'accordo? A è condizione necessaria e sufficiente per B, B è condizione necessaria e sufficiente per A. Vedete che c'è una differenza tra la doppia implicazione e l'implicazione singola. La differenza l'abbiamo vista anche nelle tabelle di verità. Va bene? Facciamo pure l'esempio. D'accordo? Essere triangolo equilatero è condizione necessaria e sufficiente per essere triangolo equiangolo. Triangolo equilatero, tutti e tre i lati congruenti, sovrapponibili, quindi triangolo equiangolo, tutti e tre gli angoli congruenti. Quindi cosa si dice qua? La condizione necessaria e sufficiente affinché un triangolo sia equilatero è che sia equiangolo. La condizione necessaria e sufficiente affinché un triangolo sia equiangolo è che sia equilatero. Si dice appunto così. È un po' come l'esempio del triangolo isoscele. Condizione necessaria e sufficiente affinché un triangolo sia isoscele è, la bella per questo triangolo, due angoli congruenti. Condizione necessaria e sufficiente affinché un triangolo abbia invece due angoli congruenti è che sia isoscele. Vedete come la prima proposizione A è condizione necessaria e sufficiente per B e viceversa la proposizione B è condizione necessaria e sufficiente per la proposizione A.